Epicelio, è un canto funebre. All'ombra dei fanciulli che bulli ti fiorivano da presso, abuiati dai Cure e dai Bauhaus, soundtrack dei giorni insieme, se n'andava la speme a farsi benedire. Soffrire non serviva, la sciva quella morte ci attirava e bastava ascoltarla commerciale in cassette duplicate, lasciarla musicale che fosse look per intellettualoidi liceali e depressi come noi. La tua professoressa di latino ti incrinava il destino con i tre. Io e te eravamo gli scemi del villaggio, nel paesaggio due semi intestarditi insieme impollinati, e l'unico sbocciare fu solo nei capelli colorati, fu solamente nelle pelli bianche, in due su un motorino o al giardino dove fumavamo facendo sega a scuola. Adesso vola solamente il ricordare per te che stai col corvo, le fasce stile Brandon Lee del non sopravvissuto, stormi d'uccelli neri che ieri c'era da mandare a mente, quel brano dei sepolcri che non so, ma oggi no, ti porto in lutto dark con Thanatos e con Eros, metamorfosi d'Ovidio, compagno adolescente, in modo differente ci trasformammo in niente. Sopra c'era scritto mi importa una sega che ha ucciso Laura Palmer. Lo trovai. Era molto carino avere Laura Palmer così toscanizzata. Questa ovviamente è per Julian che l'ha resa anche così, in maniera più performativa. Requiem per Laura Palmer. Galleggiavi, ghiacciata ninfea, sulla marea che segue ogni disastro, astro strozzato in celofanato pacco, committente mandante sconosciuto. O corpo rinvenuto sulle sponde, nessun dio a mutar le braccia in fronde, le onde ti consegnano freddata a un'autopsia protratta inutilmente. La mente non comprende il movente e il carnefice rimane ben nascosto nel bosco dove Gretel ti perdesti in un intrico di fronde e di misteri. Noi tutti rimaniamo nel pantano d'un'indagine priva di catarsi, ignorando la mano che recise i capei d'oro a Laura sparsi. Questa è un'adorazione di Cristina D'Avena. E ti prese la luce nella gola, un'aureola di splendore, oro zecchino circonfuse la laringe. Tu, consacrata cristica cantante alle note, immolata appena infante, sonora colonna nell'eretteo vocalizzato sui colli posticci dell'animazione. La tua missione sonora dura tuttora. Oh, santa patrona dei nonsensi, benedici tu questo scampolo d'infanzia restato appiccicato sulle dita come la Nutella, la favola bella di mille interminabili merende, le bende medicanti sul sangue di sutura, requiem in sol bemolle, sigla di chiusura.